Avevo 8 anni quando mi sono ritrovato nella strada. La mia sorella soffriva tanto. Dopo un ospedale è morta. Anche il mio padre aveva dei problemi al lavoro. Fu licenziato. Per questo cominceranno a accusare me di sorcelleria. Ricordo che non capivo cosa significava. Cominciavo a non stare bene. Tutti mi chiamavano sorcier, Ndoki. Tutti gli amici, anche la famiglia. Così ho costretto a lasciare la casa. Così mi hanno abbandonato. I primi giorni ho passato a camminare. Non sapevo dove mi trovo. La strada non è buona per dormire. Mai. Quando il sole cade e si abbassa, cominciano le brutte cose. E al mattino mi svegli sempre con un sacco di acqua. Urlando, vai via sorcier, vai via Ndoki. Dopo un poco di tempo avevo gli amici. Il gruppo si chiamava Kaisala. Stavamo insieme a dormire dove capitava. Per lavarci aspettavamo la pioggia. Mangiavo quando trovavo qualcosa tra i fiuti, oppure a rubare al mercato. Il momento più difficile nella strada quando tu sei malato. Nessuno ti chiede cosa è successo. Nessuno ci dà la medicina. Ci aiutavamo tra noi, gli amici. In strada molti ragazzi si drogano. Alcuni prendono anche 15 pillole di Valium in una volta e poi dopo alcol, erba. Per non pensare. 25.000 ragazzi nella strada. Come 250 scatole di fiammici. Patrick era il mio amico
già nella strada. Ce qui m'est arrivé dans la vie, c'est vraiment inoubliable. Je ne peux pas l'oublier parce que c'est vraiment une tâche. La sorcellerie est la base vraiment des enfants de la rue. Les églises de réveil, là où ils se rassemblent, ils commencent à faire sortir la prophétie. Et pour que tu sois un bon pasteur, ici en RDC, surtout à Kinshasa, il faut que tu fasses sortir un peu des enfants de sorciers. Beaucoup de familles acceptent d'avoir rejeté son enfant, rejeté des enfants pour que le pasteur a dit qu'il est sorcier. En tout cas, pour moi, c'est pas gentil, c'est pas bon. Et la sorcellerie, pour moi, n'existe pas. Michael, ho conosciuto al centro. À l'âge de 10 ans, on a dit que je suis sorcier. On a accusé de sorcier Parce que mon grand-mère, il était mort. Les oncles, les personnes, ils disent que c'est vous qui avez mangé votre grand-mère. C'est vous êtes des sorciers, c'est vous. Et le pasteur, il était là-bas, il est venu, il a commencé à parler, dit que tu es sorcier. Il frappe, il met moi le feu dans la main, il met le fer pour dire qu'il frappe trop, il met moi les choses comme ça s'appelle, c'est le pépine. Il met moi dans les yeux pour dire que je suis sorcier. Je fais le jeûne de 3 jours, les 4 jours pour dire que je suis sorcier. Le jour quand j'ai regardé que je souffre beaucoup, parce que je quitte dans les souffrances, j'ai dit non, je suis sorcier. On commence à être sorcier comme ça, commence à torturer moi, commence à faire moi les choses. On a donné moi 25 litres de l'eau pour boire. Parce que les choses on a donné, parce qu'on a dit que j'ai mangé une chose comme ça, il est venu moi sorcier. Il faut que je sors ça dans les bouches. Il faut que je bois de l'eau là pour sortir. J'ai fait 4 jours, je ne mange pas. 3 jours, je ne lave pas. Je dors seulement comme ça d'ailleurs. Quand j'ai regardé comme ça les souffrances, j'ai quitté. J'ai dit, je souffre beaucoup, j'ai quitté. C'est ça qui l'a fait qu'elle est sortie d'ailleurs. Dopo un anno, nella strada, alcuni amici mi hanno accompagnato al centro. Ecco, l'ho sempre sono stato 7 anni. Padre Justin è un responsabile del centro dell'OCP. Le phénomène de la sorcellerie ici au Congo devient une réalité culturelle non raisonnable à mon avis, puisque beaucoup de gens portent prétexte à ce problème des phénomènes de sorcellerie pour beaucoup de choses qui ne sont pas vraies selon mon point de vue. Ce phénomène est souvent aussi causé par aussi la crise économique et sociale. Quand les parents n'ont pas de moyens,
Et ils cherchent maintenant des voies et moyens pour taxer les enfants sorciers. Avant, les enfants étaient dans la rue, mais pas comme aujourd'hui. Il y avait quelques-uns enfants dans la rue. Mais aujourd'hui, c'est pire, puisque partout dans la ville de Kinshasa, on en trouve des enfants de la rue. Dans des marchés, dans des places publiques, ils sont partout, les enfants de la rue maintenant. Ici à Kinshasa, nous avons plus ou moins 4 centres des enfants de la rue, plus un dispensaire qui est aussi disposé pour les soins d'une manière particulière des enfants de la rue. Il y a aussi un service que nous appelons équipe mobile. Ce service aussi est lié avec les dispensaires. Donc cette équipe fait le mouvement la nuit. Il y a un groupe de jeunes qui font la formation professionnelle. Ils apprennent un métier, entre autres la boulangerie, la menuiserie, l'électricité et la peinture, atelier de peinture. Et après leur formation, après avoir appris un métier, ils sont capables de travailler, de gagner de l'argent. Un enfant de la rue n'est pas un enfant à minimiser. Un enfant de la rue n'est pas un enfant abandonné. C'est un enfant à prendre soin. C'est pourquoi nous, serviteurs de la charité, vu que nous vivons la charité selon l'esprit du bien-aimé fondateur, qui nous a laissé comme un héritage de prendre soin des pauvres, comme le dit, tout le monde est notre prochain, mais les pauvres est le prochain le plus cher. Padre Guido invece responsabile della comunità Cité Guanella, au plateau di Bateghi. Il progetto Cité Guanella per la formazione in agricoltura e il reinserimento rurale è nato nel quadro di un accompagnamento dei giovani, quindi della fascia più adulta di questi soggetti diciamo di strada della città di Kinshasa, che necessitavano di imparare un mestiere e di poter essere autonomi nel tempo più rapido possibile. Questi ragazzi che noi accogliamo, vengono tutti dalla capitale Kinshasa, e fanno parte di quella tipologia chiamata appunto ragazzi, adolescenti, giovani di strada, completamente emarginati, in totale rottura con la famiglia, abbandonati totalmente dalla famiglia oppure scappati di casa spontaneamente a causa delle condizioni varie di precarietà o a causa di questa diciamo motivazione molto diffusa che è appunto l'accusa di sorcelleria, di essere degli indochi, cioè dei sorcier, dei posseduti da presenze, spiriti malefici che sono di danno quindi alla famiglia e al contesto circostante, quindi anche alla comunità locale nella quale la famiglia è inserita. Il problema di come vedere, come si è visto, come io ho visto questa problematica dei ragazzi di strada, io direi molto semplice. Prima di tutto la cosa fondamentale che mi sono detto è che io sono davanti a una persona. Quindi di fronte a un soggetto a rischio cercare senz'altro la sfida dell'incontro, vissuto con amore, disinteressato, con un'attenzione riabilitativa, soprattutto un'intenzionalità riabilitativa, di offrire una chance di rimettersi in piedi attraverso la partecipazione attiva del soggetto, per cercare appunto di riprendere un cammino di normalità, no? Papi è stato per tanto tempo educatore al centro. La sorcellerie dans la conception ancienne de nos grands-parents, de nos aïeux, en fait de nos anciens ancêtres quoi, non? La sorcellerie était conçue comme un pouvoir qui incarnait le chef ou les chefs de famille, les membres qu'on choisissait comme chefs de famille pour pouvoir protéger la famille.
C'était un pouvoir d'incarnation pour protéger la famille. Non? Mais actuellement, la sorcellerie à la manière actuelle, hein, à la manière moderne, je dirais, que la sorcellerie est considérée aujourd'hui comme une malédiction, comme un mauvais sort qu'on jette sur quelqu'un pour trouver un prétexte de pouvoir se débarrasser de cette personne-là. Elle est utilisée sous une autre forme, une mauvaise forme, qui est celle de faire du mal à l'autre. Je dis que la sorcellerie existe, j'y crois. Je sais que la sorcellerie existe dans mon pays, en tant que Congolais, mais je ne suis pas d'accord de l'abandon de l'enfant accusé de sorcier. Pour la question de la petite témoignage du changement qu'on peut remarquer chez les enfants qui ont quitté la rue et qui sont passés par le centre, qui sont devenus des citoyens, je vais partir avec une petite anecdote africaine pour me faire comprendre. Il existe en science un phénomène qui se passe chez les chenilles qu'on appelle la métamorphose. C'est une transformation du chenille qui devient papillon. Le chenille, pour devenir papillon, entre dans la terre. Il marche dans la terre, il subit certaines transformations et finit par sortir. Et quand ce chenille-là sort de la terre, il sort comme papillon, il s'envole. C'est dans ce cadre-là que moi je situe les démarches d'un enfant de la rue et qui est venu intégrer un centre. Quando vedo i ragazzi della strada mi batte il cuore forte, forte. Io dico sempre di loro andare in qualche centro. Ci sono tanti posti come l'OSEPER, tante persone che lavorano per ragazzi della strada, ad esempio il CIS. L'obiettivo, la mission del CIS a Kinshasa è quella di attuare delle azioni che mirino al rafforzamento dei partner locali, ovvero del settore pubblico e del settore privato, quindi della società civile qua a Kinshasa, che interviene direttamente sulla protezione dell'infanzia. Nello specifico il CIS si avvale di un partner locale che è una rete, si chiama Reger, è una rete appunto di associazioni di centri che accolgono i bambini di strada e che si occupano della reinserzione sia familiare che sociale di questi bambini. Il nostro progetto qui a Kinshasa si compone di tre filoni di intervento fondamentalmente. Il primo è quello della formazione, svolta a due livelli. Il primo livello al quale viene svolta è quello degli operatori dei centri, a realizzare, di costruire i moduli di formazione, di creare un'equipe di formatori che poi si occuperà direttamente della formazione di queste persone che operano con i bambini all'interno dei centri. Un secondo livello della formazione che si incrocia con la sensibilizzazione è quello che è rivolto ai quadri invece statali che si trovano a lavorare con i bambini di strada. Il secondo filone di intervento riguarda invece la sensibilizzazione. La sensibilizzazione è pensata in chiave comunitaria. In che senso? La protezione dell'infanzia non è un intervento che può essere svolto soltanto da una persona, da un individuo o da un ente, ma dalla comunità tutta. Il terzo asse di intervento invece è il rafforzamento delle strutture, ovvero i centri di accoglienza per bambini di strada, che nello specifico si occupano della reinserzione sociale, ovvero si occupano di formazione professionale e di inserimento al lavoro, rafforzare appunto questi atelier. Le nostre attività vengono svolte in sinergia e in coordinamento con dei partner locali. Tutto questo deriva dall'idea di sostenibilità delle azioni che noi svolgiamo, nel senso che il presupposto del progetto di cooperazione è che, anche se in chiave a volte un po' utopica, è che al termine del progetto
tutto ciò che è stato strutturato continui a camminare da solo. Io credo che nell'intervento con i bambini di strada non sia importante dire che la sorcelleria esiste o meno. Il nostro intervento diventa fondamentale quando questo fenomeno viene utilizzato come maschera per realizzare delle pratiche. Il problema sorge quando quelle pratiche violano i diritti dei bambini, universalmente accettati. Dopo 7 anni al centro sono trovato in famiglia. Le persone erano felici perché ero stato 2 volte in Italia per problemi di salute. Chi dice che è uomo sorcier? Per me è una storia che non esiste, una storia immaginaria. Adesso ho 18 anni, voglio finire gli studi. Mi piacerebbe a fare poliziotto per punire chi abbandona i bambini. In Congo non ci sono le buone storie che vanno, ma io sono congolese, questo è il mio paese, mi chiamo Ngoino. Marera,